ciao a tutti e bentornati su lyrics pills sono sempre il vostro pippo e oggi vi parlerò un po di fake world canzone che probabilmente darà il nome all'intero progetto dell'album in arrivo abbiamo voluto fare un piccolo viaggio in un mondo ok distopico ma tutto sommato forse non così distante dal nostro futuro più prossimo un mondo appunto in cui tutto appare perfetto bello efficiente tuttavia il nostro narratore si scontrerà con quella che è la dura realtà ovvero noterà che questa bellezza non è che apparente costruita ma soprattutto resa possibile solo da uno stretto controllo e dalla mancanza di quella che poi scoprirà essere la vita stessa che è fatta di cose se non dei nostri errori delle imperfezioni e della spontaneità restando sul tecnico penso sia uno dei testi più complessi quantomeno per via delle numerose citazioni che possono andare da matrix fino al grande dittatore o un piccolo cameo di una band chiamata plastic people of the universe inoltre abbiamo voluto sperimentare la parte centrale della canzone provare a esercitarci su una scena più teatrale fateci sapere cosa ne pensate ci vediamo alla prossima grazie